Andiamo a vedere Flavio cosa sta facendo, vediamo cosa sta facendo, no aspetta Vediamo Flavio cosa sta facendo Aspetta, sono triste in un attimo, basta che penso alla mia vita, dammi un attimo Ma andiamo a vedere Flavio cosa sta facendo Riproviamo Andiamo a vedere Flavio cosa sta facendo, ora sarà felice Ok ciao Flavio grazie Grazie